E poi è andata prima, ma io, non per la Madonna, per perdonarla, che io devo andare. Ah, delle. Sì, ma non è andata prima. Grazie. Ti piacciono i vestiti per essere un vestito? Non riesco a capire perché? Chi ne va a me, zio? Scusami. Dimmi, dimmi qua. No, la zia mi fa morire. Oh, assaggio è questo. No, no, basta mangiarla. Pure io, ma una volta sanno più fa. Si deve rosa l'attore? No, è l'attore. E' l'attore, no? C'è l'attore. Super felicissimo. E' l'attore. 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 Metti là, metti là. Tu non lo conosce il mio cagnato? Quello è peggio di me. L'attore di pomodoro, hai visto? Robetta? Sì. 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 Ma ora la vedi quando è piccola? No, giusto, ve la prende con la mano, quella porta. Guardi, ma vieni, vieni pure la testa. Io, bene, se non riesco bene, lascia la carne. Allora, fai pure con loro, dai. Guarda, fai occupare la pizza. Guarda, fai occupare la pizza. Sì, è Giovanni, di ciao, zio. Sì, è Giovanni, di ciao, zio. Roby? Scusate, questa è birra di chi sono? Roberta? Scusate, guarda. Ma che brava. No, stai solo. Non vedi brava, se no non dico me. Ma io sono troppo alta. Mi abbassa. Roby, Roby, fai una storica. They're not. Bilo, fai la stagione. Scusate, guarda. Scusate, guarda. Scusate, guarda. Bilo, fai la stagione. Scusate, guarda. Scusate, guarda. Ma che bella. Ho qui, guarda. Ma che bella, faccia. Scusate, guarda. Allora... Oggi si è mangiato i piselli con le patate. Atele, prepara meno il piatto.